Senti, a proposito di mamme, so che la tua mamma è andata via da poco e vorrei comunque ricordarla attraverso questa canzone che per te è qualcosa di forte che ti arriva dritta al cuore Punta molto, sì Maestro Più lontano mi stai, più vicino ti senti Chi sa chiesto un momento, tu hai capienza e che fai Tu mi misi in tevena, nuvolena che è toscia Come vedi questa croce, che trascina a poter E tu vuoi, tu pensi, tu chiami Tu vedi che tu senti e tu son E non, non ci pensi, che non Che stuocchi non puoi Che il pace trova Grazie Grazie maestro Campagnoli Brava Senti, io vorrei che tu leggessi questa dedica Anzi, la leggiamo subito dopo la pubblicità A tra pochissimo Ben trovato e dedicato Maurizio Volevamo sentire la tua dedica Sì, però lasciami dire prima, Serena, che io auguro ogni scrittore di avere una carezza dell'anima come quella che mi avete appena fatto Tu e il maestro Campagnoli Che avete rievocato peraltro In realtà le carezze ce le fai sempre tu con i tuoi libri, con le tue opere Rievocando un testo del meraviglioso Libero Bovio, uno dei più straordinari poeti Che questo paese abbia mai prodotto È così Io ho scritto A mia madre Alle canzoni A tutto quel mare E all'azzurro Ah che bello All'azzurro All'azzurro che ci dà anche serenità Marino All'azzurro All'azzurro Grazie a tutti.